Noemi, ha deciso che deve guidare Mettiamo un po' di slipknot Semmi una vecchietta, no, non si piegano così, cioè non si incrociano le braccia di addetto Piano, piano, piano Noemi, ha deciso che deve guidare Siamo in un parcheggio naturalmente perché non possiamo andare in strada Ma lei ha deciso che deve guidare Adesso vi facciamo vedere quello che fa Vero Noemi? Ma io sono brava, dai Oh, ti aspettai peggio Perché non l'ho ripreso fino adesso Ma no, dai, ho parcheggiato 3.000 volte Allora, aspettiamo nei commenti il voto per Noemi Ok, allora, siamo pronti? Siete clementi, grazie Siamo pronti? Vai Noemi, devi andare avanti Vado avanti Devo andare avanti o devo fare il giretto? Devi fare il giretto Oddio, una macchina Non fai questa cosa Si impanica Vai Allora, prima Ce la vuoi fare? Non va Non va Allora, siamo pronti? Vai Scusate, c'è un po' di polvere sul cruscotto Io intanto ho la mano sul freno a mano Vado avanti? Magari non addosso al muro Ok, frena Anche più delicatamente Adesso vai in retromarcia Adesso vai in retromarcia Io devo guardare Io guardo Sì, mi stai giocando le... Scusami Scusi Ecco qua Per favore mi faccia fare il lavoro decennio Ma io... No, sta girando avanti Ecco qua Oh, brava Bravissima Adesso che fai? In dietro Ok Adesso vai avanti Dove? Qua Qua è il giretto Faccio... Sì, fa il giretto Senza orario Senza orario Vai, fai il giretto Vai Andiamo, eh Andiamo Io soffri la mano Soffri la mano Ma quella è la posizione per la retromarcia Se metti il flaggio di... Oh, moto Mettiamo un po' di slipknot, per favore No, no Mettiamo Mettiamo Non la prendo, non la prendo Eh, sembrava Non la prendo Non la prendo Guardate come è vicino a questa macchina Ups Non la prendo Non la prende Vediamo se riesce a buttare giù tutte queste biciclette monopattine Oh no, sta andando dritta E io vado proprio là No, perché devi andare in labore Ma non la ce la faccio Ce la faccio Vai, vai, vai Frena però, frena Frena Ok, adesso te la sei fatta complicata Perché ora devi andare indietro Ma devi andare dal venti Ma più complicata è meglio sono dopo Dai Vai Scusate, devo mettere così adesso Perché sape fare una manovra indietro Che per cui io devo assolutamente Essere vigile Allora, vai Guarda a specchietto destra Guarda a specchietto sinistra E vai E guarda dietro pure Ragazzi Sta andando dritta Sta andando dritta Spero che non arrivi in una macchina adesso Vai, vai No Sta girando Sta girando Però, però Oh, oh, oh Attenzione Ma ce l'ha fatta Brava Dove vai? Là c'è il parco Frena Ma chi te la fa una manovra del genere? È spiritata Non è normale Fa pure un verso del Allora, quando fai il verso del maialino Oddio Mi sta andando un po' Il piede in cancrena Perché le vengono i grampi No, che tiri Come si fa? Che fai? Spiri Stai ripieno della frizia Vai, parto Parto Prima, no? Stai No No Non ci fanno queste cose Aiuto Posso ricaricarti No Mi viene la cervicale Non puoi fare lo slalom Ancora non sei capace neanche a guidare Figurati se puoi fare lo slalom Ma perché devi prendere il muro? Non puoi andare la tua vicina Ma perché? Ti voglio bene Allora, io direi che parcheggiamo Va bene? Basta così? Dove parcheggiamo? Ma c'è Ma c'è Ma no Sto andando Vediamo un po' Vediamo che cosa vuole fare Attenzione La macchina Quale macchina? Ma la che sta prendendo? Sta là Guarda Guarda quanto spazio c'è là Ma c'è un bambino che attraversa? Non c'è Ma stanno tutti dentro a pregare Dai Sono in chiesa Ah tutto c'è accade Mentre Melissa sta facendo la messa a catechismo E noi però abbiamo portato Io ti lo prendo a mano Non mi fido Ma ce la fai? Stai andando troppo indietro Ma devo andare Devi andare all'albero Tanto che a sinistra c'è la macchina Ma io la vedo la macchina? Basta che non la senti Basta l'albero? Oddio mi viene il torcicollo così Ma certo mi viene il torcicollo E che non lo vedi? Che io quando ti porto In giro per tutto il mondo Poi dopo esco dalla macchina tutta rotta Oddio è ripartita È ripartita in avanti ragazzi In avanti E' pure bella convinta poi Guarda Sembra in amicchia No non si piegano così Cioè non si incrociano le braccia Ti ho detto Piano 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 Vedi che ci freno Ci freno Non si suona il clacson È vietato ragazzi Il clacson non si suona Attenzione Io direi che questo video finisce qua Sono stata brava Dite allora Scriveteci nei commenti Se non mi è stata brava Secondo voi Se Noemi prenderà la patente Secondo voi Secondo me no La boccia Io la patente la prendo Se mi iscrivi da scuola guida Esatto Perché noi siamo costretti a fare Questa cosa così In un parcheggetto piccolino Perché Melissa Perché Melissa Sì Noemi ancora non ha Iniziato scuola guida Però io Che poverina La volevo mandare a scuola guida Almeno con qualche nozioncina Così Le sto facendo far fare Queste Queste prove Sta andando bene Sta andando benissimo Sta andando benissimo Lo stai dicendo tu Fai parlare L'istruttore Quindi Allora Diteci nei commenti Secondo voi Se Noemi Prenderà la patente Diteci pure Se Secondo voi Ha guidato bene Io non mi esprimo Non mi esprimo Iscrivetevi al canale E poi faremo anche tutti i saluti In un altro video Perché oggi Non c'è Melissa Sennò accidenti No Siamo Iscrivete Ciao ciao Buona domenica Buona messa a tutti Buona guida a tutti